Altra creazione, questa praticamente è abbagliante se la mettete col sole perché è fatta tutta di cristalli svaroschi, a cominciare da queste goccine qui a questo super rivoli da 27 mm incastonato con delle miuchi e bordato sempre con dei bicono e delle sferette in argento. Passando in alto troviamo questi altri due elementi, sono sempre dei cristalli svaroschi rettangolari in questo caso incastonati e come con gli e della collana con dei fiorellini svaroschi, qui è veramente difficile da vedere. Ho fatto degli incroci con dei fiorellini svaroschi, dei bicono e delle sferette color argento per cui dovrebbero essere dei quadrifogli nella fattispecie. So che si fa fatica, comunque veramente questa qui, tenete conto che adesso qui c'è veramente poca luce ma mettendola proprio alla luce naturale è veramente molto... Pensate che l'ho messa una volta, stavo tornando in auto, praticamente c'era il sole e vedevo riflessi dappertutto, ma sono dovuta togliere perché mi dava fastidio la guida, non sto scherzando. Beh, eccola qui, la mega collana verde.